Benvenuti! Le richieste di scrittura di questo Flash Fiction sono usando fare senso, giocare a nascondino e avere voglia di Sono qui Mi sentite? So che i sensi lavorano un po' più forte quando arrivo in forza Ma non mi potete vedere Non è impossibile farlo Non sto giocando a nascondino Non sono invisibile, non sempre Ma non sono come voi, fatto di sangue e ossa e carne Io sono come il vento, ma non sono fresco Sono intorno a voi, tutti allo stesso tempo Sono una cosa che sapete è reale A causa del mio effetto sul mondo dove vivete Ma non potete fare ciò che sia necessario di fermarmi Lo so L'ho visto Sentite un brivido ora? Fate senso Avete paura Sono qualcosa che può causare gli incubi Ma oggi no Il sole splende Il cielo è limpido Tutti stanno uscendo di casa Dimenticate le cose di cui avete paura così velocemente quando l'atmosfera sembra pura, pulita C'è abbastanza tempo Non preoccuparvi Guadagno forza e massa ogni giorno Sarà troppo tardi dentro di... No, non voglio dirvelo Non voglio darvi un indizio Non voglio darvi il tempo di sistemare ciò che sono Di lottarmi Di ammazzarmi Ho tanta voglia di ridere Purtroppo Ho solo la capacità di tossire e sputare Ammazzarmi Quanto è ridicolo È tutto per oggi A presto